La bombola di metà Ancora fumante Guarda lì Pazzesco Una bombola di metano appena preso fuoco Sta anche piovendo Pazzesco Cioè una macchina a metano ha preso fuoco ed esplosa da sola Sta anche piovendo Ancora fumante Sì scusami Cioè praticamente una Era vecchissima No perché ce l'ho anch'io metano l'auto Però È stato un guasto all'impianto elettrico Ha preso fuoco qualcosa Eh si sono fermati Adesso mi sto completamente bagnando Qua intanto si è fatta la fila Bene Bene ragazzi Ci vediamo al prossimo video Se volete seguire anche tutti i nuovi video Iscrivetevi al mio canale youtube Attivate il campanello delle notifiche E vi saluto qui Ciao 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 Ciao